While shepherds watched the flocks by night, all seated on the ground, the angel of the Lord came down, and glory shone around. Fear not, said he, for mighty... Io son Pontederese, lo spirito pisano, il cuore livornese, con Empoli vicino e Firenze a Capolino, e il monte che si tocca ci stacca un po' da Lucca. Il buon Pontederese, assai ben bilanciato, sa dir per ogni mese grazie a chi gliel'ha dato. Se in buona qualche sera che non è troppo scarno, ti puoi far raccontare di come si poteva andare dall'era all'arno in barca fino al mare. Il venerdì mattina col giorno di mercato, da tutti i posti intorno nessuno è mai mancato. Un vero appuntamento con merce di ogni sorta, dal latte di gallina ai pezzi da convento. Sei posto nella sporta, buon piede che cammina, ti godi spazi e tempo ogni banco, ogni vetrina. E Pontederese canta in tutto il mondo, galletto di pollaio che fa festa. La Pontederese è il gallo, la vespa è coda e cresta. Non ultima è la parte che merita nell'arte, è il forno degli artisti. In vero e esser giusti si è detta a testa alta, si è detta a cuor sincero che Pontederese è quella, è bella per davvero. A vista appar vivace e mette brio. Parola del turista e ciò lo dica anch'io. O gloria be to God on high, e on the earth be peace. Goodwill henceforth from heaven to men begin and never cease.